8 comuni uniti, 2 territori, quello della Val Petronio e della Val Fontanabuona, insieme per una serie di progetti dal valore complessivo di 5 milioni di euro. Manca solo la firma della convenzione e il successivo passaggio nei rispettivi consigli comunali, ma è partita di fatto la collaborazione tra le amministrazioni comunali di Casarza Ligure, Castiglione Chiavarese, Moneglia, Moconesi, Neirone, Tribonia, Orero e Favale di Malvaro, finalizzata alla partecipazione in forma associata al bando per il finanziamento di progetti di rigenerazione urbana previsti dal PNRR per i comuni con meno di 15.000 abitanti. Tra gli obiettivi di questi bandi ci sono la riduzione dei fenomeni di marginalizzazione e di degrado sociale, ma anche il miglioramento della qualità del decoro urbano e del tessuto ambientale. Il filo conduttore deve essere quello della rigenerazione urbana, dello sviluppo del territorio, dell'attenzione allo sport, alle fasce, agli anziani, comunque a quello che è uno sviluppo del paese, quindi l'ambiente. Per cui come comune abbiamo deciso che ognuno per la quota parte che dovrebbe spettare all'interno di questo finanziamento produrrà una progettazione di massima, uno studio di fattibilità, quindi un computo metrico, praticamente in modo tale da dare risposte su questi settori. Quello formato dagli 8 comuni partecipanti al bando è un territorio che conta complessivamente quasi 16.000 abitanti. Casarza è il comune capofila che guiderà la partecipazione al bando, che sarà poi declinato nei singoli comuni con diversi progetti. Il termine per la presentazione di tutta la documentazione è il 31 marzo. Comune di Casarza, faccio l'esempio, vuole riqualificare il campo sportivo, vuole incentivare il vecchio comune, è un progetto che abbiamo, quale centro di formazione professionale per i ragazzi, per i giovani, quindi, e vuole anche riqualificare il centro urbano, il centro storico, dove esiste la chiesa più importante del nostro comune. Quindi noi abbiamo già in testa come indirizzare le nostre progettualità, anche gli altri comuni, ho visto stamattina, sono già pronti con delle idee progettuali, poi dovremo fare un sunto, un quadro e inviare le schede al Ministero.